Ne manca uno Ah oddio No! Non l'ho visto! A bimbi belli! Ciao a tutti, bentornati sul mio canale Siamo alla prima missione per Elisabetta Torres Dopo due missioni con Manny in scuola Quella scorta tra l'altro è durata veramente pochissima Mi ha fatto fuori gente tipo a un altro lavaggio E è stato più il tempo A dover scappare Dai Pulotti piuttosto che la missione di per sé stesso Il furgoncino di nonna Pina Ci ha portato fortuna E quindi proveremo a usare questo un'altra volta Ammesso che lo ritrovi Dunque linea al gioco Eccoci qua Fuori dai coglioni I can't see so good Eh mi spiazze Luck of the Irish Conosceremo gli Irish guys No l'ho dei scatti A me lo dico sempre Tutte le missioni Mischia ma perché Mi sembra Cardi B Ancora più drogata So tough guy You know about this business I know about protection What do you need I need someone no one knows To oversee a deal I'm not sure about Easy I think it'll be a bit more taxing Than hanging with Manny on the streets Not so For one I won't have to listen to him talk True Hey Nico this is Patrick Paki McCreary All right So Paki Is shopping But I've never trusted the people He's buying off And I can't In good consciousness Help him Unless he's got some extra insurance You Potremmo sbloccare Manhattan In questa missione Metto le mani avanti Non lo so Però potremmo E comunque Manca veramente poco Call Michelle again She really likes you Yeah yeah Buena suena So He seems okay Oh he's totally cool Yeah he's like family Where are we going? I got this meeting over on Joylet Street There's a rifle up on the roof of the place next door You need to go up there And make sure nothing goes wrong You'll see me and my boys show up in a bit You're my guardian angel You don't trust these guys You're doing the deal with How come you trust me? You got a good look about you And I'm lucky with my gut feelings Sto qua però è una brava persona Infatti credo che ce la portiamo avanti anche a GTA 5 Allora Andiamo all'edificio di Satbokhan Infatti Ho sparato una stronzata veramente In gente Sblocchiamo Manhattan Sì sì Sti cazzi Sì sì Come no Minchia C'è una macchina di merda Dov'è nonna Pina? Però ragazzi fare le missioni qua È carino perché Tutto è vicino Tutto è tipo A 20 secondi di macchina Ho fame o voglia di parmigiano Che palle Comunque sia Sali sul tetto e recupera il fucile da cecchino Mi ricorda molto l'Ur Questa missione È una missione che tra l'altro faremo Quindi vi ho anche un pochino Spolerato il contenuto di questo gioco Spiace Minchia edifici che tipo Dall'esterno ti sembrano avere un piano e mezzo Quando ci sali non finiscono più Come quello di Shadow Posizione strategica Ah dall'altra parte Pensavo sopra Uh abbiamo Una possibilità sola Ah keep clear Ovviamente parcheggia Non dobbiamo sparare Immaginate tipo Uccido Paki Allora Ok non è con le freccette Come GTA V Ma col pad sinistro Che ci si avvicina Chi devo sparare Ah ok Tipo a tutti Oh No Bene Uno è qui Ne manca uno Ah oddio No Non l'ho visto Brutta merda Non l'ho visto Non l'ho visto Era il primo Che andava preso Affanculo Where we going Affanculo Non posso neanche rubare la macchina Perché sennò poi la polizia mi ricerca Che vita di merda Oddio ma io appena Ma questo qua è quello che uccideremo No Ecco il mio commento No È lo stesso È lo stesso Solo che si è appottonato il giubbotto No dai Vabbè Ok Tengo la mira Un pochino più Con più campo Mettiamola così Ok Ok Questo Eccolo il bastardo Fuori Morto sì Ma anche te Che cazzo avanzi Che cazzo avanzi Ma sono tutti uguali di faccia Vieni qua Quello che è stato investito Vieni qua Ecco Tu non vai da nessuna parte Avezzi allargato un pochino di più La mira sarebbe stato tutto più semplice Cioè puzza di bruciato in casa Vabbè Noi ci porteremo Da Elisabetta E dopodiché Ci saluteremo Oh Grazie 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 tesori Ok Ok Cazzo Durissimo E ci salutiamo No Roman No Allora Come sempre Grazie della views Lasciatevi al video Iscrivetevi al canale Ci vediamo Presto Ci vediamo tra pochissimo ragazzi Dunedì Mercoledì E verdi Con GTA 4 Bacione ragazzi Grazie Buonan Buonan